Il tangone è troppo alto Il tangone è troppo alto Ma sono nuovo il comandante Di questa arorita Ma aspetti No Paolo Paolo ha lo dritto dello spi Chiudi il sottoscotto Per lo dritto dello spi Buon, basta Vai quello che vuoi No, è vero Veniva giù Adesso Pronto a strambare? No, no, no Come? La ranga Comincia a appoggiare Il basso Molla il basso Brava Paola Vai, vai Vai con la strambata Mi raccomando Lo spi che sia gonfio Forza, forza, forza Trave Paolo è in qua la botta In qua Quando lo tiri Va su il te Più le vai più forte In là Che va In là Basta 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 Non ti ho capito Questa è la ranga però Che lo spia Chi è che ha mollato l'alto? Chi è che ha mollato l'alto? No l'alto Guarda Guarda Vai, vai con la stramba Vai con la stramba Che so Molla Molla la scota Dai, dai, dai Dai, vai Dai un colpo verso di te La ranga Vedi le stecche No, c'è l'alto No, il colpo forte Quello verso di te Non è No Quadra, quadra Quadra Piano, piano Così Tendiamo il gonfio Orza Dai La ranga Senta l'orecchio Stefania L'orecchio Buon male Se riuscite a tenerlo gonfio così È già una buona roba Eh Fa le strambate Tendolo gonfio Vai, vai Aprite Verso prua Brava Sganciagli subito Sgancia Sira il cordino E abbassa il tangone Che deve andare fuori La ranga Spera Vieni, fai passare a te E stai Spera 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 Come te la faccio passare io l'arancia? Proprio Spaccio Dai Orza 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 Subito Che gli va aria dentro No, no, no Va bene Verso prua Verso prua il tangone Scotta Michela Scotta Il tirone E la sua Spera La bocca Si è sgonfiato troppo stavolta, avete detto? Sto a tenendo meglio, devi sganciare lì, agganciare, andare verso prua subito Spera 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 Appena lo sganci dall'albero, agganci la corda e lo butti subito verso prua mentre recuperi l'altra parte per attaccare l'altra parte Pronto di nuovo? Spera Spera Adesso lo stiamo sgonfiando Buon La scotta, non perdalo Michela, non fanno sgonfiare lo spio adesso, aspetta Recupera un po' di scotta Michela, tieni lo gonfio Michela recupera Butta la mazzettura Dai, sgancia di qua, sgancia di qua subito, tira il cordino e abbassa il tangone che ci sgancia Dovete usare il cordino la Orda ancora un po' così va più in pressione C'è anche, c'è anche lo strallo che dà fastidio alle stecche Appoggiamo Quadra, bisogna quadrare il tangone, non mollarlo Si c'era Eh, Paola, semmai una Vai, vai, continua la salmata, continua la salmata adesso Prua verso prua Il seguito è una vergogna Sono fuori corso qui in facoltà E me lo voglio dimenticare E bevo Bevo come una spugna Dai, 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 dai Sono sempre fatto E arrivo a sera che sono distrutto Così A furia di questo sballo Non so più quando, non so più come Mi sono scordata il mio vero nome Ma qui nel giro mi chiamano spugna Eccomi qua Faccio il pirata ma non mi va E tengo pure una certa età Sono tutto Bocchi come una spugna Del movimento Mi importa poco Faccio buon viso a cattivoggio E bevo Bevo senza ritegna Quel Peter Pan non mi ha fatto niente Però deve essere un gran fetente Perché? Lo dice il mio comandante Mi fa una rabbia il fatto che vola Pur non essendo mai andato a scuola Mentre io ci provo ma poi mi ritrovo A testa in giù Faccio il pirata ma non mi va E tengo pure una certa età Sono tutto Bocchi come una spugna Del movimento Mi importa poco Faccio buon viso a cattivo E bevo senza ritegno Quel Peter Pan non mi ha fatto niente Però deve essere un gran fetente Perché? Lo dice il mio comandante E mi fa una rabbia il fatto che vola Pur non essendo mai andato a scuola Mentre io ci provo ma poi mi ritrovo a testa in giù Ma ora so che non parlo molto Sono libero e sono sconvolto C'è un po' da una scherzo Poggio? Poggio? Allora inizio a coglare un po' Poggio? Sì, man mano che la barca gira Poggio strambi Poggio, appoggio Poggio per strambare No, no, stramba, stramba Ha detto Poggio perché iniziava a foggiare Questo ormai è il mio destino E se qualcuno mi vuole fermare Sono disposto anche a sparare Orga, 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 orga Orga, che c'era l'alà Non c'era l'alà No, vedi Faccio un po' da 42 Faccio un po' da 42 Mi faccio un po' tra i modi Non mi imporcherò il potere Che ti fa il cane Non mi imporcherò il potere Non mi imporcherò il potere Non mi passate Non mi rischi Non parla io, tira la porta, la tritura e basta. Paola, metti a posto a camera!